Germogliano nel cemento. Crescono laddove non dovrebbero crescere. Ergendosi così pazientemente, con una volontà e una dignità esemplari. Senza alcun criterio. Selvagge. Non classificabili per la botanica. Una strana bellezza ciondolante. Assurda. Che adorna gli angoli più grigi. Non hanno niente. E niente li ferma. Una metafora di vita incontenibile che, paradossalmente, mi pone di fronte alla mia fragilità. Grazie.